Quagliarulo, ma perché state piangendo? S'hanno rubato la macchina nuova Ma che state dicendo? La macchina nuova, non tenevo manca sette anni Eh, ma non vi preoccupate, il maresciallo capo ha detto che ve la trova lui Eh, speriamo, speriamo Buongiorno Maresciallo Caro Quagliarulo, tengo due notizie per te Una è buona e una è nata in malamento Quagliarulo, quale vuoi sapere per prima? Ah, buona Quagliarulo, contestamente la tua macchina si è trovata Eh, ho sapere, ma aveva ragione Era malamente La macchina si è trovata, ma ha bruciato però Quagliarulo, vi ha aiutato